scusami dai proviamo ancora balla con il cuore non con la testa ragioni ancora come un solista voglio provare una cosa è è un esercizio di fiducia ha un ultimo desiderio molta gente pensa che il tango sia solo un ballo sensuale ma invece c'è molto di più è un ballo per incanalare la passione un ballo di precisione controllo disciplina segui i miei movimenti finché non cominci a sentirli il tango è un linguaggio condiviso il tango è un linguaggio condiviso grazie a tutti